Grazie a tutti Ecco, questo però è l'ultimo Finché io pago, bevo e la bottiglia la tengo io Ma no, la prossima volta vi anche bicchiere Allora io mi bevo tutta la seconda fila di bottiglie perché la prima mi fa schifo Chiaro? Bambino? Chiami figli? Chiaro, disturba il signore L'ha bevuto un po' troppo Che bel bambino L'ha bevuto o moro? Carmo lì che... Che faccio vedere io? Quanti con vino Tu lo sei Cedrelli? Sì, sono io Cedrelli Vuoi un'imitazione? C'è un'imitazione? C'è un'imitazione?